Oggi vi dicevo una grande esperienza personalmente di vita perché avendo fatto un viaggio in America e avendolo fatto attraverso gli italiani che vivono in America non potevo che commuovermi davanti, ascoltando la storia di Frank Catania. Signori un grande applauso. Sì, ora gli si stegnava. Vieni Frank, straordinario personaggio. Un attimo, che ci ha raccontato la sua storia. La storia di Frank è la storia del siciliano che da piccolo va in America e insieme ai genitori che cercano per lui un futuro diverso. Frank Catania diventa in America figlio di genitori, come si chiamano l'abettante dei mossomele? Parla siciliano. Come si chiamano l'abettante dei mossomele? Mossomolisi? Mossomolisi. Mossomolisi, ecco, erano mossomolisi. Perché la cosa straordinaria di Frank è che non parla l'italiano ma capisce benissimo praticamente il siciliano e risponde in inglese praticamente al siciliano. Questo perché? Perché la sua mamma, stando a casa, aveva il tempo, stando da sola, non aveva rapporti con il mondo della società americana e parlava con i bambini in siciliano, che era la lingua madre. Quindi Frank ricorda questo siciliano arcaico, questo siciliano antico che è quello dei nonni. Frank nasce a Brooklyn, dove c'era una grande comunità, ce n'erano assai siciliani a Brooklyn. Molte, molte. Molti. Ma dimmi una cosa, ma tu come ci arrivaste poi a cantare? Come ti vieni questa vocazione che tu avevi a cantare? Ci c'è stato il tuo padre, il tuo marzo, io voglio cantare, come fu questo? Eh, mio padre... Parla siciliano, tutti capisci. Suonava il mandolino suo padre, molti musicisti americani, praticamente ecco, e soprattutto quelli che sono arrivati... Sono antico, siciliano, sono. Eh, un siciliano antico, lui dice. Molti musicisti americani, se voi vedete, non lo so, le liste dei... Sono antico, siciliano. E' un padre, come si suonare, come si sono di mandolino, a tenga, tenga, mandolino, di verità, di verità. Tu conosci questo? Oh sì, è una canzone praticamente eccoantica. Un applauso, Frank! È una canzone che voi non conoscete perché fa parte praticamente della cultura popolare di questa gente che si è portata appresso praticamente il mandolino dalla Sicilia e lì si faceva compagnia praticamente ecco tra i connazionali. Frank ci ha raccontato una storia bellissima, una storia fatta di disavventure, fatta di tante storie, fatta soprattutto ecco di musica perché Frank ha a che fare praticamente ecco con questo festival che si valla per due ragioni. Primo perché è un italiano americano e come lo è stato anche Frank, ricordiamo che il papà di Frank è nato proprio a Lercara e è andato via ad appena dieci anni. E poi perché come Frank, Frank Catania, come Frank Sinatra, Frank Catania ha fatto nella sua vita per vivere il crooner, cantava nei locali di jazz. Lui ha cantato in un locale, si chiama Gilles in Miami ed era di proprietà di un amico molto caro di Frank Sinatra. In questo locale Frank ci andava spessissimo e sentiva cantare Frank Catania. Una cosa bellissima, Frank è tornato in Sicilia definitivamente, è in pensione e ha fatto la scelta di scegliere appunto la Sicilia per continuare a vivere. Ladies and gentlemen, please welcome Frank Catania! Grazie. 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 In the deep blue sea is, that's how deep it goes, if it's real, when somebody needs you, it's no good unless they need you. All the way, through the good and lean years, and for all the in-between years, come what may, who knows where the road will lead us, only a forward say. But if you'll let me love you, it's for sure I'm gonna love you all the way, all the way. So if you'll let me love you, it's for sure I'm gonna love you all the way. All the way, all the way. Non mezzo-mezzo, tutto. Grazie. Tu piacciono New York. Io piacciono Mussumeli e la chi da fraite. Tu conosci qui sto sono? I wanna be a part of it, New York, New York. These vagabond shoes, all longing to stray, right through the very heart of it, New York, New York. I wanna wake up in a city that doesn't sleep, and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues, all melting away. I'll make a brand new start of it, in old New York. And if I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. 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 I'm gonna make a brand new start of it in old New York And if I can make it then I can make it Anywhere, it's up to you New York, New York New York, but I like Sicilia, I understand? Sicilia, I like it Thank you Frank Atania, on my way festival, come Frank, grab the applause Frank Atania, it's up to you New York, New York I wanna get up in a city that never sleeps